1980 ha costruito il muro con i Pink Floyd. 1990 lo ha battuto a Bernini, l'ultima possibilità di vivere l'emozione più grande della storia del rock. Roger Waters, The Way, sui più grandi palchi della storia. 26 luglio Padova, Stadio Uganda. 28 luglio Roma, Stadio Limpico. Tutto il leggendario album del Pink Floyd. Una produzione da Alessandro Galli. Prevendite Ticket One, Infoline a 0584 46 47 7.